Tu che prendi caffè? Passagli da un caffè Vabbè, intanto che aspettiamo Guarda, guarda qua Guarda oggi lo buttate Pensa se ti arriva una castagna Senza guantonio Guarda, guarda, guarda Madonna che scarpata Che è un animale Un animale, questo picchia di brutto Che cazzo fai? Che cazzo vuoi? Ti sono venuto addosso e ti giri così Cioè tu mi prendi dentro, non chiedi neanche scusa Mi dici pure che cazzo vuoi? Allora vale il tuo problema, fammi capire Per quanto tatuaggi di merda che hai in faccia? Pensi di far favore? Ma pensi di far favore? Siamo di merda Ma tu sei un professionista Ma te lo puoi prendere con questo cuore? Che cosa vuoi? Tu vieni tra una settimana in palestra Ma quando vuoi? Tu sei morto Sei morto Ma che settimana in palestra Sei morto Vai vai pagliaccio Ma che vai pagliaccio Ma hai capito? Chi è quello lì? Ma chi è un pagliaccio? Ma che pagliaccio? Tu guarda, è quello di prima Che stavamo guardando prima Quello dell'incontro? Eh guarda, guarda, è lui Un po' ci assomiglia Un po' ci assomiglia Un po' ci assomiglia Un po' ci assomiglia Ma sei fuori Guarda che dobbiamo incontrarlo La prossima settimana Caspita non ci sono io la prossima settimana Caspita non ci sono Se sei uomo Adesso la prossima settimana Vai e ci fai un culo così Certo Ma ce l'hai visto quanto mena questo? Eh l'ho visto Ma come faccio io? Tranquillo Che alleno io Oh Bruce sei pronto? Prontissimo eh Ora cominciamo col sacco Vincchio sei il numero uno Partiamo dal pranzo Non il pranzo a sacco Il sacco Dai a tre sottica indiano Dai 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 Bruce Dai che ce la fai Dai Eh guarda che sto correndo Sono due minuti che a cammino Due minuti Dai tu stai malato C'è una pausa Compa Oh Bruce Dai andiamo alla panca Eh? Però te lo capisco Ho bisogno di riposo Che stanotte non ho dormito un cazzo No che riposo? Con il riposo Io a te ti ammazzo Io a te manco ti vedo Bravo Così ti voglio Cazzu Non hai capito un cazzo Se non mi rimetti gli occhiali Non lo vedo proprio io Oh si No lascia stare Con un pugno allo straio Con un pugno allo straio Ammazzo Allora All'angolo rosso Walter Pugliesi 30 match 30-20 Prima dei limiti All'angolo blu Un piattone di meta Fai Oh cazzo fa Cambio di sto cazzo Diado Dio All'angolo blu Grazie a tutti.